Un caro saluto a tutti da Diego Fusaro. Vorrei celermente discutere insieme a voi con il mare in tempesta la notizia degli ultimi giorni che ha per protagonista il governo della destra bluette neoliberale, un governo che si autoproclama di patrioti, ma si tratta di un patriottismo di cartone, dato che sono subalterni come pochi altri all'imperialismo statunitense e al mercato post-nazionale. Ebbene, questo governo, dalle memorabili quanto risibili imprese, ha trovato una nuova sortita davvero tragicomica, che è quella, sentite bene, di sanzionare l'uso di parole straniere, proprio così, una sorta di goffo sovranismo linguistico che vogliono imporre, no? Come se si potesse imporre a norma di legge l'uso dell'italiano. Allora, chi vi parla, come ben sapete, è un fermissimo difensore della lingua italiana, che io chiamo la veterolingua, contrapposta alla neolingua anglofona dei mercati. Ma la difesa della lingua italiana si fa sul piano culturale, non con decreti legge che sanzionino chi parli altre lingue o che usi lemmi tratti da altre lingue. Le battaglie sono battaglie culturali, basate sull'egemonia culturale, non condotte in maniera tanto goffa e ridicola tramite la forza della legge. Capite bene che è assolutamente demenziale sanzionare chi usi parole tratte da altre lingue, è veramente la morte del pensiero libero sotto questo profilo, è la morte del pensiero libero. Ma questo governo, dato che ha tradito il patriottismo sotto ogni profilo, si inventa poi il patriottismo linguistico, il patriottismo alimentare, rivelandosi massimamente ridicolo nel suo agire politico. E questa sortita del sovranismo linguistico imposto per legge, veramente credo che si commenti da sola, e possiamo ben dire con il poeta Dante, che magari invito anche gli esponenti del governo a leggere se ne avranno tempo: ai serva Italia, di dolore ostello.